Qualcuno ha già preso le armi qua dentro Non mi ha visto, ha fatto la cura, non mi ha visto Non ha vita, non ha vita Noccati due Dov'è l'altro? Non lo so La sotto, la sotto, mi serve, non sto aiutando Con un altro team Ragazzo, guarda me Quero due team Non ha vita Ma che vuol dire la granata? Cambia le munizioni A posto Dovia, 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 dovia Dovia, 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 dovia Io l'ho finito Locato un altro, c'è un altro Io l'ho finito, c'è l'ultimo, c'è l'ultimo Pensavo di averla lanciata oltre Invece ho avuto quell'illuminazione Alla fine è mia un po' È lì dentro Perché di fare i drogati? Io ho visto i tigors S'è bellissima la scena Vabbè ha preso il lampione Ucciso Diciamo che 5 kill per iniziare sono buono Allora come hai cheat Ti riporto per biggio manio Ne cazzo fai Ne cazzo fai Io vado lì Oh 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 Guarda Marameo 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 Non c'è l'ultimo e sta ammazzando là? Sì, là C'è? C'è un altro lì Mi sa che ci hanno visto comunque Ora sì 41 a 1 Mi rispottiti Che palle ma non la capisco Non c'è questa Mi ha fatto Faccio l'ult è stato scappato Finiti Champion GG ragazzi Ma che stupidino Questo picciotto Noccato uno E' giusto spando al fuo e tu spari a me Quindi è lì oggi c'ho giocato Eliminati Non c'è nulla Non c'è nulla Non c'è nulla Di me Di me Di me Di me Morti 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 Reloading I kill the whole squad Cool Dietro scout dietro scout dietro scout basta ruotare Turbo charger Reloading Ho fatto l'abilità La cupoletta Non so da quanto è lontano Dove Non lo so Ho fatto la cupoletta qua dove sono io ora Hai scappato Non so se era un Forse era un singolo che ha scappato non lo so Ma ho fatto la cupoletta qui A questo punto Questa skin è veramente brutta ma allo stesso tempo è fighissima perchè è brutta Provo a dire Ah Ne Oh Dio sono un uomo Devono venire da noi Lo sai che faccio Un ulti Un ulti Locato è uno Bravo Era il tuo? Si A me era quello che aveva locato prima io quindi l'hanno alzato Tu l'hai confermato il poco fa? Si si è perchè l'hanno alzato al volo quello che avevo locato prima Eh vabbè hanno fatto il giro cioè sono a destra Ha detto quanto non ancora l'apertura Venga attento Io sento rumori ma non c'è nessuno che è passato Eh infatti Ha un HP Oh ne aveva 30 massimo E quello è l'ultimo del team Eh ma tu hai adorato A te la prendere il regi Io penso che di qua sarebbero già morti a sto punto Dai come erano dall'altro lato? Tu li copriai qua No io stavo prendendo dall'altro lato Eh mettimelo lì Non c'era nessuno la Eh non me l'avevi richiamati Ciccibelli Mi dispiace Comunque di merda l'ho trovato ecco Zook Non tira insulter Vabbè Devi zookare Hai capito che ho zooka? Ziii ziii Zooka con la ziii Io zaccio zaccio tutto zaccio Non l'ho capito Eh? Non è che stanno in casa questi no? E ora bussiamo gentilmente Finisco la peperonata e scendo Bussiamo leggermente C'è qualcuno Dic ma non passa nessuna Yaaa Yaaa Piccolo spazio per i tipi Allora devo fare una cosa però O stanno qua O stanno qua O stanno qua Io devo fare una cosa E ziva è morto Sono in casa sicuro C'è no sicuro no Però ben sono in qualche casa Eccolo visto io Ah beh uno E solo Sono un ninja ragazzi Sono un ninja Sembra solo E se la copia è lui Ma senti Sì sì vai esce Vai esce Da perché devo uscire? Vuole essere bloccato adesso Scatenate l'inferno Si fa così Si scadere così E Aspetta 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 Sei un animale Sei un animale stealer del cazzo Ma aspetta Quale? Sei un animale Cazzo Aspetta No c'è un chino di merda di là Cazzo Di merda Ti od Ehi, eccoci Tobias!